In classe ci siamo chiesti come possiamo esprimere il nostro libero pensiero attraverso il disegno. Come attraverso questo linguaggio e l'uso consapevole della modulazione della linea possiamo esprimere i nostri pensieri. E ci siamo posti un obiettivo altissimo, quindi andare a indagare un concetto astratto come la libertà. Come ci siamo immaginati la libertà? Come abbiamo dato espressione concreta a qualcosa che in realtà esiste solo nel nostro pensiero, nella nostra mente? La professoressa ci ha dunque affidato la risoluzione di un problema e noi abbiamo imparato che per prima cosa dobbiamo porci delle domande. Quindi leggere attentamente il comando e poi iniziare a riflettere e a far entrare all'interno di ognuno di noi quella domanda in cerca di soluzioni. Ognuno di noi ha utilizzato per ampliare le proprie riflessioni anche le ricerche su internet, andando a selezionare delle parole chiave su Google Immagini o semplicemente Google Ricerca. Per ognuno di noi gli stimoli alla creatività possono essere diversi. Ci siamo ricordati che possiamo attingere anche al testo di una canzone, a dei suoni, a una poesia, a un brano o un libro che abbiamo letto di recente, a un film che abbiamo visto, a un videoclip musicale. Quindi ognuno di noi poi liberamente ha attinto a questa enorme banca dati per realizzare il suo elaborato. È piccolo il numero di persone che vedono con i loro occhi e pensano con la loro testa. Essere liberi non significa solo spezzare le proprie catene, significa vivere rispettando e valorizzando la libertà degli altri. Forse tremate più voi nel pronunciare contro di me questa sentenza che io nell'ascoltarla. Nessuno nasce odiando i propri simili, a causa della razza, della religione e della classe alla quale appartengono. Gli uomini imparano ad odiare e se possono imparare ad odiare, possono anche imparare ad amare, perché l'amore per il cuore umano è più naturale dell'odio. Non avere tanta fretta di condannare una persona perché non la pensa come te o non fa quello che fai tu. C'è stato un tempo in cui nemmeno tu sapevi quello che sai oggi. Sui miei quaderni di scolaro, sui miei banchi e sugli alberi, sulla sabbia e sulla neve, io scrivo il tuo nome. Su tutte le pagine lette, su tutte le pagine bianche. Pietra, sangue, carta, cenere, io scrivo il tuo nome. Sull'eco della mia infanzia, io scrivo il tuo nome. Sui prodigi della notte, sul pane bianco dei giorni, sulle stagioni promesse, io scrivo il tuo nome. Sui sentieri ridestati, sulle strade aperte, sulle piazze dilaganti, io scrivo il tuo nome. Sul lume che si accende, sul lume che si spenge, sulle mie case raccolte. Io scrivo il tuo nome sul frutto spaccato in due, dello specchio e della mia stanza. Sul mio letto conchiglia vuota, io scrivo il tuo nome. Su ogni mio infranto rifugio, su ogni mio crollato faro, sui muri della mia noia, io scrivo il tuo nome. E per la forza di una parola, io ricomincio la mia vita. Sono nato per conoscerti, per nominarti libertà.